benvenuti a tutti alla live streaming Not Only Athlete International. Volevo salutare le mie ospiti e volevo ovviamente salutare Lorraine McKenna. Hi Lorraine, how are you? Hi, good, how are you? E l'altra mia ospite è Coach Pam Pan. Ciao! Ciao Hi. Pam, how are you? Good. Ok, ovviamente saluto come al solito Alessandro Sasha Gatti che mi aiuta nelle traduzioni di questa live streaming. Allora, iniziamo con le domande di rito, solite domande di rito che vengono fatte da chi guarda le live streaming. Allora, iniziamo con tutte e due, chiaramente, le live prevede una domanda e queste domande devono rispondere le due atlete. Allora, intanto saluto la squadra irlandese che stasera è mia ospite. C'era già in un'altra live streaming, ma è una squadra incredibile, sono tantissimi, uno squadrone e quindi mi piacerebbe averli tutti in live. Piano piano li proporrò, così potete conoscerli anche voi. Allora, iniziamo con le domande di rito. Allora, a tutte e due, che feedback sportivo avete e come avete iniziato il vostro percorso nel powerlifting? So, which is your sporting background and why did you start to do powerlifting? So, a question for both of you. So, who's gonna start first? You go first. Okay. Okay, go first. How did I start powerlifting? Is that the question? Yeah, your sporting background. So, what did you do before powerlifting, and why did you decide to proceed through this path of powerlifting? Okay. I don't have much of a sporting background. I did a little bit of football, and I did some martial arts as well for 5 years, and then I joined the gym only a few years ago. Ok. Yeah. So, aspetta, domando una precisazione così per chiedere. Is soccer or football? Is it soccer or football? It's football, Irish football. Irish, good, Irish football, bello, che bello. Anche il suo, va bene. Allora, non ha nessun background sportivo, a parte comunque qualcosina nell'ambito appunto del football irlandese e nel calcio irlandese e arti marziali, da pochi anni che si è cominciato a iscrivere in palestra. Ok, ma quindi il powerlifting lo ha fatto per un discorso di condizionamento nel suo sport o no? O l'ha fatto, come ci ha approdata dentro a una palestra? A caso? No. So why did you approach to powerlifting? Just muscle straightening or what? For Lorraine? Or me? No, it's for you. Why I got into powerlifting? I like the idea of getting stronger. I wanted to be in better shape. My boyfriend at the time, he got me into it. So I didn't like it at the start, but then when I noticed I got stronger, then I just kept going. Ok, ha sempre avuto l'idea di voler diventare più forte e il ragazzo dell'epoca l'ha introdotta un attimino nell'ambito della palestra e anche per una questione miglioramento dell'estetica del fisico e all'inizio non ne piaceva, poi pian pianino è cominciato a entrare nell'ottica del powerlifting. Invece per Lorraine? So, Lorraine, for you, the same question. Okay, I played a lot of sport in my teens and 20s and also would have done Irish dancing. In my 20s and 30s then I didn't play any sport at all. In my late 30s I decided to sign up to a personal trainer for fitness and fat loss and enjoyed the strength
aspect. Joined a gym where they did squat, bench, and deadlift classes. Found that I was quite strong, and decided to do a competition for fun. Ok, durante il periodo della sua, diciamo, quando era ragazzina fino ai 20 anni, alla fine dei 20 anni ha praticato, insomma, faceva danza irlandese, e poi dai 30 ai 40 c'è stato un gap, e dopodiché ha deciso di iniziare a frequentare, comunque a iniziare a lavorare con un personal trainer per poter migliorare l'aspetto fisico, quindi perdere un attimino di peso, e anche sull'aspetto della forza, quindi divertirsi anche nell'ambito della forza. È iniziato a competere, diciamo, per divertimento. Ok, quindi più per divertimento che per altro. Poi è arrivata invece a fare grandi cose perché ha partecipato a un mondiale, quindi. Allora, infatti io volevo fare una domanda specifica proprio sui campionati. A quanti campionati nazionali avete partecipato e a quanti internazionali? So, how many national and international championship did you take part? Pa? Me? Yeah. I think three national championships, one international in Canada. Yeah, that's it. Ok. 3 nazionali e uno. Uno nazionale e 3 internazionali? No, 3 nazionali e uno internazionale. Volevo chiedergli qual è il campionato, ok, che ricorda di più di tutti questi campionati che ha fatto, cioè quello più particolare. So, among this championship, which is the one you love the most? For me, it's tough because nationals is very fun. I think international because you get to meet different lifters from the world. È stato quello internazionale proprio perché si è messa in gioco con gli altri atleti da tutte le parti del mondo. È quello che l'ha divertita di più, quello in Canada. Ok, in Canada. Loren? So I've done one Irish Nationals, which was February 2020. Again, fun. 2 internationals in 2019, obviously none in 2020. I think my favorite was Helsingborg Worlds in 2019. Just amazing to be on that platform and meeting all of these people that I had watched for the previous year. So yeah, great. Ok, ha partecipato a un nazionale nel febbraio del 2020 e a 2 internazionali nel 2019 e nel 2020, e quello che l'ha divertita di più è stata quella del 2020, internazionale del 2020. Internazionale del 2020, però ha fatto anche un mondiale nel 2019. In 2019, you took part in a worldwide championship. Is it? Yeah. Yes. Ecco, a tal proposito io vorrei mandare 2 video internazionali dei loro campionati. Allora, io manderei prima il video di Loren, visto che parlavamo di lei, del 2019, campionato del mondo del 2019, che io ho, diciamo, percepito. Quindi spero che si veda bene. Loren McKenna. 57.5. Depth is good, she's going to have to work it. And it looked better than a second, and that should be a personal best. It is. Knowing it can get a little bit overwhelming when you get out there on the platform, and that having that conversation beforehand and just letting the referees know that, I need that extra loud command makes a big difference.
Lorraine McKenna, 57.5 now from Ireland. She's already smiling. The Irish team certainly have a great bond. You go at the back when they're warming up and they're all there supporting each other. They always seem to be laughing as well. And that should be a good lift. It is 57.5. And nothing looks better than an Alico bar filled with bread plates. Filled with red waffles. Lorraine McKenna from Ireland, 175. Really does have that wide grip, doesn't she? She's trying. Tough. I don't know if she can lock that. Yeah. It pulls your shoulders in an awkward position. Yeah. You're spread like that. And it's Hi Lorena, allora, che campionato era? Io l'ho già anticipato, quindi se vuoi fargli poi la domanda, che campionato era? Credo il mondiale, e quanto ha fatto di totale in quel campionato? Abbiamo visto l'ultima alzata che gli è stata data nulla, però erano 170 e passa chili, quindi quanto ha fatto di totale in quel campionato e cosa si ricorda di quel campionato? Okay, so which championship was this one? 2019. Yeah. Yeah. So what did you do in total? The total of your lifts? Oh, I actually can't remember. Sorry. I actually can't remember. I know I didn't get my last deadlift. So I can't. I have no idea. It has got better since. Sorry, no clue. Sorry. No problem. So what do you Look do? that up. What do you remember most about this championship? Yeah, it was just an international stage. My brother had traveled over to support me. It was a 4 o'clock start in the morning and lifting with a real bunch of strong women. Really enjoyed it. And actually managed to get a medal at my first Worlds. So yeah, loved every minute of it. Ok, non si ricorda il totale onestamente, si ricorda molto bene però lo stacco, l'ultimo stacco, Non era andato benissimo, che non è sì, andato però. benissimo, sì, che se c'era alla fine, però vabbè, commento mio. Diceva che il fratello l'aveva accompagnata durante la gara, la competizione, l'ha supportata durante tutta la competizione, comunque ha partecipato la mattina presto, il fatto che, cioè ricorda questi piccoli dettagli, il fatto che si è alzata presto, il fatto che comunque c'è stata una competizione fra lei e altre donne molto potenti in tutto il mondo, insomma, essendo il suo primo internazionale, il suo mondiale è quello che ricorda di più. Per l'Inghilterra, anche se lei è di nazionalità italiana, che per l'Inghilterra, perché viveva in Inghilterra, è la Paola Rocuzzo, che io saluto, che è stata anche alle live streaming non solo come atleta ma anche come traduttrice. Sicuramente sa chi è la Paola Rocuzzo, ha fatto il mondiale con lei tra l'altro nel 2019. You know Paola Rocuzzo? Yes, I've met her. She's Italian. She's Italian, but she competes in England. Yes. Yeah. So we had her in our live connection, and she was also traduttrice, allora, sì, giusto? Translator for this live connection. Yeah. Ok, ora parliamo di Pa e facciamo vedere il video del suo campionato. Coach Pan. The juniors and the sub-juniors lifters started today. We finished with the masters yesterday. So today is the 5th day of the World Championship and we got quite lifts.
And another good opening lift there. Not too much trouble at all. Paulina Simanol from Poland wants 60 kilos as well. Looks like she's found those 4-leaf clovers. Paulina Simanol from Poland. She wants one. Wow, that was a tough lockout, but she got it back. Oh, she gets the 2 red lights. Let's look at the replay. Did she drop the bar forward a little bit? No, that's up and down of the bar. Yeah, up and down movement of the bar But there. I couldn't see. Allora, quanto ha fatto di totale e cosa si ricorda di questo campionato? So the same question: how much you lift in total, and what you remember most about this championship? Okay. So this was in 2018 in Calgary, Canada. And I think I totaled 297.5 kilos in total. What do I remember most? I think my deadlift that I did get. Because I think it was okay, but I didn't get the lift. So that was probably something I remember the most. And let me see. I was very new. I haven't been powerlifting a year when I did it, so I was very nervous for that as well. Yeah. It was just the deadlift I think I remember the most. Ok, era nel 2018 a Calgary, in Canada, in totale ha fatto 2,97,5 più o meno, insomma quello che si ricorda, e il deadlift e lo stacco è quello che si ricorda di più, lo stacco, insomma il movimento, l'alzata che si ricorda di più. Era da quasi, sì, l'ultima, era da quasi un anno che non praticava, insomma, non era dentro il mondo del powerlifting, insomma era abbastanza agitata, era nervosa per quello. Ecco, a proposito di nervosismi in gara, domanda di Rito: come gestite l'approccio mentale durante un'alzata, come nel video che abbiamo e nei video che abbiamo appena visto? Okay, as we saw in these last 2 videos, how is your mental approach during a lift in a competition? Okay. So, It's for me or Lorraine, for both of you. So Lorraine first. If you... Lorraine. Oh, for all of the competition? Or... Yeah, all the competition. Yeah. I'm quite calm. Visibly look very relaxed. Inside, I'm usually doing this, but I have a very calm approach. Once my first squat is in, then I'm very happy, and it's like, let's go. Yeah. I don't get hyped, and I don't need anybody to hype me. So yeah. Apparently I look relaxed, so I'm told. So, but. Ok, di norma lei più o meno è calma, dentro è molto un tumulto, però esternamente riesce a trasmettere insomma questa calma, questa pacatezza. Il fatto nel video, come abbiamo visto, dopo quello squat che ha fatto, ha detto ok, vado, di conseguenza tutto è in discesa. Lei cerca di non avere l'hype, di non avere nessuno che la fomenta, insomma, che le dà più o meno false speranze, e lo stesso è quello che si dà anche lei all'interno di sé, cioè cerca di evitare false speranze, cioè cerca di fare quello che deve fare senza avere questa troppa foga. Senza pensare al risultato finale. Me? Yeah. I'm a very nervous lifter. Yeah. I need a lot of, I'm very quiet, but I'm very nervous. So sometimes it can get the better of me when I do go on the platform, but it's better now that I have more experience.
Ok, lei di norma è silenziosa, però al contempo è molto agitata e diciamo che, come diceva giusto lei, non dovrebbe magari competere un po' di più, insomma, gareggiare un po' di più per poter affinare e limare queste particolari. Assolutamente sì, giustissimo. Allora, entriamo nella parte tecnica. Quante volte vi allenate a settimana? Okay. How do you train? How many times? Sorry, how many times do you train yourself in a week? Lorraine Forst. I actually mostly train 3 times a week. I had been training 4 for a while, and with work, I was finding it hard to manage. So I've gone back to a 3-day week, which has worked extremely well for me in the past. So that seems to fit in with my work schedule. So. Ok, lei si allena 3 volte a settimana, ha provato ad allenarsi 4 volte a settimana, però visto che con il lavoro era abbastanza difficile a collimare le due cose, compensare, e è ritornata ad allenarsi 3 volte a settimana, che è sempre stato il suo metodo di allenamento e si trova molto bene in questa tipologia, 3 volte a settimana. Quindi il lavoro non vi permette di fare 4 volte di allenamento. No. Ok. Pa, for you? For me, I train 4 times a week: Tuesdays, Thursdays, Fridays, and Sundays. Sunday is team training, and I do squat, bench, and deadlifts every session, just maybe some more variations, and then accessory work every session. Ok, lei si allena 4 volte a settimana, il martedì, giovedì, venerdì e la domenica, e quando si allena praticamente tutti e 3 i movimenti con le relative variazioni e i complementari, però appunto tutti e 3 i movimenti non per forza in maniera forte, con varie variazioni. Con le variazioni e le percentuali anche di variazione. Adesso lo chiediamo. Ecco, volevo chiedere a tutte e due qual è l'alzata che percepite meglio di tutte e 3. Okay, so which is the lift you love most among deadlift, bench, and squat? Will I go? Yeah, Lorraine. Squat is the lift I find the easiest, and I quite enjoy it. The sensation of having a heavy weight on your back, squatting and standing back up, I find that really empowering. Very, I really enjoy that lift, so that's my favorite. I think it's because I'm short also, so I have less distance, so it is one of my easier lifts. Yeah. Ok, per lei lo squat, il fatto che sia comunque piccolina, questo determina il fatto, e avendo quindi una minor distanza, cioè minor leva da poter compensare, lo rende il movimento che le piace di più, il fatto di avere soprattutto, questa è la peculiarità sua, è avere tanti chili sulle spalle, di scendere, poi risalire con questi chili sulle spalle, è una cosa che la stuzzica, non che l'emoziona, però come posso dire, la stuzzica, ecco, insomma, le piace questa peculiarità dello scendere con tanto peso addosso. So for Pa? For me, I don't like squats, but I love my bench. I love bench. Mm-hmm. Bench. What about bench press you love? Because when it always goes well for me, no matter if I'm cutting weight or if I miss my bench session, I always PB. Ok,
ama la panca perché le va sempre bene, cioè a prescindere che lei tagli di peso oppure manchi una sessione di allenamento della panca, lei va sempre, cioè fa sempre dei buoni risultati in panca. Ok, allora facciamo una domanda a Pa sulla panca. Fino a che percentuali allena la panca prima ovviamente di una sessione di gara, prima della gara, e a Lorena invece fino a che percentuali allena la panca, scusami, allena lo squat, in virtù del fatto che a una piace la panca e all'altro lo squat, prima di una gara. Okay, so which is the maximum percentage of training your bench press before a competition? So it's for you, Pa. Sorry, I'm not sure what the question is. Which is the maximum percentage of training in your bench press before a competition? Just before a competition. Yeah. What do I do? Yeah. For bench press? Yeah, the percentage, the percentage of training. Percentage of training. Yeah, the percentage of, just like you have a maximum, the percentage about this maximum before a competition. What do I lift on bench before I compete? Yeah. Yeah. I'm not sure if this is the right answer, but 2 days before my competition, I do one heavy bench single, and that's going to be very close to opener or second attempt, so quite heavy. 2 days. Okay. E chiedigli quanto ha adesso di massimale di questa panca. Poi. Okay, so, which is your maximum in your bench press right now? Right now, 78 kilos. Ok, a 78 kg in totale, e diceva che 2 giorni prima della competizione lei fa una singola pesante che raggiunge più o meno il livello dell'entrata oppure della seconda chiamata. Si abitua, diciamo, magari all'ingresso in modo da avere, diciamo, la prima buona. Invece per Loren sullo squat? So the same question for Loren about your squat. I would probably do my last heavy squat, not the week of the competition, the week prior. So it would be more than likely my opener. So as in 10 days before the comp would be when I would last do that heavy single. Mm-hmm. And which is the percentage of your training session in squat? Well, I would squat twice a week. So is that what you mean? No, just like you work with 70, 80, but 84, 95%. 95% of 1 rep max would be the last heavy single, I think. It's been so long. Okay. It's been so long, so Ok, praticamente 10 giorni prima della competizione lei fa una ripetizione massima sul 90-95% per prepararsi alla gara. Ok, quanto ha adesso di squat in So, allenamento? which is your maximum in training session? My max that I've done in a training session would be about 160, 162. So my personal best would be 167.5. So that's as heavy as I would go. Good. Ok, è stato per adesso il suo massimo totale è 1,67.5, mentre adesso momentaneamente è 162. Ok, momentaneamente. Allora, io volevo chiedere cosa pensano del metodo di autoregolazione negli allenamenti, se è efficace e se è efficace in quale tipologia di alzata, se loro lo utilizzano. Okay, what do you think about RPE training
Do you use it in your training session or what? Yes, and yes, and percentage. So actually at the minute I'm using a mixture of both. I tend to find I prefer percentage coming up to a competition, but also in off season, you know, RPE worked very well for any sessions that I was able to do, you know, during lockdown or while, you know, in between. So a mixture of both. I've got better. I've got better at gauging RPE myself. So yeah. Why did you feel more RPE? Well, I was able to, when I'm training by myself, you know, I've got better at figuring out, you know, RPE, whatever is written on my program. So that was hard to figure out at the start, but as you get more experienced, you know, it's easier to gauge your own exertion, the right level to be at, to not exceed or not exert. So Ok, lei fa un mix fra percentuale e RPI, lei si trova bene più o meno con tutti e due, molto meglio in RPI, in autoregolazione, quando si allena da sola. Il fatto comunque di avere esperienza, questo determina che tu possa allenarti, cioè una persona si possa allenare in autoregolazione, c'è sempre bisogno di esperienza. Ok, Pa? Questo è quello che... For me, I am more used to using percentage in training. And we get given a range, and we always start at the lowest percentage of that range at the start of the new block, and then we work our way up. I think it suits me a lot better because so I don't overshoot. So that's how I'm able to control that I don't make myself too tired or hit numbers or peak too early or anything like that. I think RPE is more for experienced lifters, and I think I'm not too good at gauging my RPE just yet, but we do use a mixture of both. Ok, anche lei usa entrambi, però diciamo quello con la quale si allena maggiormente è in percentuale. Lei parte in un blocco, parte a utilizzare la percentuale più bassa e poi pian piano sale crescendo a utilizzare percentuali più alte. Il fatto che appunto lavori in percentuale le permette appunto di stare sul pezzo, di controllare quello che sta facendo, di non stancarsi troppo o comunque di strafare. Il fatto l'RPE, l'autoregolazione per lei è una questione legata a chi magari ha più esperienza e giustamente ha più capacità e più conoscenza di se stesso. Per adesso lei comunque preferisce allenarsi in percentuale, seppur ci siano delle piccole unioni fra percentuale e RPE, autoregolazione. Ok, allora, visto che stiamo parlando di programmazione, volevo capire da loro intanto chi è il loro allenatore, ok, come si chiama, e quanto ha influito il metodo di allenamento e di programmazione nel loro caso per farle arrivare a certi livelli. Okay, so which is your trainer, which is your coach, and how much his training schedule influenced your progression in powerlifting, in becoming the person you are right now, who lifts? So, Lauren first. Who is my coach? Yeah. Yeah. Okay, my coach is Chris McBride. He's known as Strength Coach NI. When I did my first competition, I enjoyed it and decided, you know, it was time to hire a proper coach. So I was lucky he joined my gym. He also has competed at national level in 2 years in a row, so he's very experienced. And I wouldn't probably have got where I was only for his training program.
So he has got me to, you know, international level and national level in a relatively short period of time. So yeah, he's good. Don't tell him I said that, but Ok. Chris McBride è il suo allenatore. Diciamo che l'ha portato insomma in un brevissimo tempo, è bravo appunto perché l'ha portato in brevissimo tempo a raggiungere quello che lei adesso è in un tempo molto, molto relativamente breve. Il suo allenatore ha gareggiato a livello nazionale e in competizioni anche internazionali, quindi il suo livello, la sua programmazione, grazie alla sua programmazione ha raggiunto quello che ha raggiunto a livello nazionale e internazionale grazie al suo preparatore. Volevo che lo dicesse perché insomma è anche giusto dire chi sono i preparatori. Me? Yeah. I think you've met my coach. Jay is my coach. Yeah. Yeah. So he's head coach of Irish powerlifting. So for international competitions, I'm with Abs Powerlifting. So he would be the coach the owner of Abs. So I would run the Abs system. He would handle me for competitions. I would say that he wouldn't know me the best, so he makes very good attempt selections for me. So even if I don't feel I can do it, if he says to go a certain number for an attempt, then I just know I can do it. So he has a really good eye for attempt selection, and he's very good for keeping me on track in training, so that to keep me motivated during training and to make sure that I'm consistent. So he's very good for that. Ok, Jay Farrant è il suo preparatore e è molto bravo, come abbiamo visto anche l'altra volta. Esatto. Ha una capacità di selezione del tempo, cioè una capacità di organizzazione del tempo molto oculata. Infatti riesce sempre a beccare le tempistiche giuste per introdurre l'allenamento X per la gara X per la competizione. Lo stesso vale anche durante le alzate in competizione. Ha una buona capacità di tenerla sempre sul pezzo e di tenerla sempre motivata durante gli allenamenti. Questa è una prerogativa importante che... Sì, l'abbiamo visto anche con l'atleta irlandese della scorsa volta, insomma, è un motivatore anche, no? È stato motivatore anche durante la live streaming, se lo vuoi dire. It was a good motivator also during last live connection. Really? Yeah. I didn't watch. I like this Allora, hat. andiamo adesso a vedere le gare nazionali irlandesi. Se glielo vuoi dire che voglio mandare i video. Ho questi video loro bellissimi delle loro gare nazionali, dove hanno anche tanta musica, perché ora non so se si vedrà nel video, ma loro hanno anche i gruppi musicali quando fanno le gare. Sarebbe un'idea da dire in federazione, ma probabilmente la boccerebbero. Comunque voglio in Metallica io. Allora, mando le video e Alessandro, se lo vuoi tradurre, per favore. Okay, we're gonna show you your videos about your last Irish national. Yeah. So. Vediamo. Prima vediamo Pa e poi vediamo anche Lorena, tutte e due. Prima Pa, vediamo.
bellissimo video, anche questo molto coinvolgente. E ora vediamo Lorena. Bello squat, e si vede che gli piace. Vediamo lo stacco. Eccoci. Allora, parliamo di queste due gare nazionali. Loren, allora, che risultato hai avuto e quanto, insomma, hai ottenuto, se lo ricorda chiaramente, di totale in questo campionato nazionale? Okay, Lorenzo, what do you remember about this championship, and how, if you remember, of course, how much you lift in total? So that video of the deadlift was Irish Masters Nationals, and that has been my best total, so 405. The last deadlift I had secured a 400 total, so that was my aim for the competition. So we just decided to throw 180 on the bar and go for it. And my coach wise words was, don't drop the bar. So I didn't. So that was it. So that was good. Ok. Il primo che abbiamo visto nello squat era l'Irish Master, il campionato nazionale irlandese Master 1, e in totale era 400 kg, 405 ha fatto, e nello stacco che abbiamo visto nel secondo video, il consiglio che è stato del suo allenatore, quello, cioè una delle cose che si ricorda, quello del suo allenatore ha detto non lasciare andare la sbarra. Non lasciare andare i bilancieri, scusate. Non uscire da quella pedana se non hai chiuso l'alzata, praticamente. No, nel senso, don't drop, non mollare, nel senso non lasciarlo andare, non lasciarlo cadere, quello che si ricorda. Sì, non farlo cadere. Invece per Pa, quel campionato lì, che campionato era, e insomma, se si ricorda che totale ha fatto in quel campionato. Ok, what about you, Pa? Which was this championship, and how much you lift? That was my last competition last year in August. I totaled 330 kilos. That competition actually marked 3 years powerlifting for me. So I'm looking to beat that total by a good bit anyways. I'm doing a competition in 11 weeks, so it would be similar to the last one. Let me see. Yeah, nothing. That competition was in wraps though. It would be the only different thing. It's not like IPF. Mm. So it was raw with wraps. Ok. La competizione dell'agosto, risale all'agosto del 2020, in totale ha fatto 330 di chili, ha avuto una preparazione di 11 settimane prima della gara. Ha fatto di più che nel campionato internazionale. Sì, esatto. Menzionava il fatto che in quella competizione utilizzavano anche i lacci, oh madonna, mi viene in mente il nome, i reps, scusate, mi viene in mente in italiano le fascette. Per staccare? Sì.
Ma era è differente. regolamentare la fascetta, no? Non era appunto IPF, ma in quella competizione IPF. utilizzavano, non era IPF, ma utilizzavano appunto le fascette. Ok, perché non era una competizione IPF, se era No, una gara, no, no, l'ho è molto specificato. bella da vedere e secondo me è anche giusto far vedere anche altre cose, ecco, perché comunque si parla dell'atleta. Allora, io volevo chiedere a loro, intanto, la situazione pandemica là, perché mi voglio collegare al discorso degli allenamenti. Come si sono allenate tutte e due in pandemia e se sono riuscite comunque a fare sessioni di allenamento che le hanno potute aiutare a produrre chili, diciamo, quindi a prepararsi per le prossime gare nazionali e internazionali. Anzi, se vogliamo chiedergli se sono già in preparazione per qualche campionato. Okay. So, question is a little bit big. So, how is your situation, your pandemic situation in Ireland, and how did you train yourself during this pandemic situation in lockdown? And also, are you training right now for any further competition for this year? So, Lorraine first. Lorraine? Okay, things are better in Ireland, north and south. So cases are starting to get low. The vaccination program is rolling out well. I actually work part-time vaccinating at the weekend since December, so contributing to the rollout. I was able to train throughout lockdown because I had a friend who I'm lucky enough to have a friend who I could use their facilities to train. So things are improving. Gyms are open in Belfast, but not for another 2 weeks down south. Isn't that right, Pa? Yeah, 2 weeks. 2 weeks. So yeah, things are back to normal pretty much where I live. And I'm currently back training full, 3 times a week, and we're both doing the same competition in August, which is the non-IPF abs series. I think that's right, isn't it? Yeah. So looking forward to getting on the platform, but it has been very tough 4 months. So it was hard to train at all during the winter and working so much. So. Ok, la situazione adesso in Irlanda è, insomma, nell'Irlanda del Nord, perché specificavo in Irlanda del Nord, è un pochettino migliore. C'è stato una vasta programma di vaccinazione che insomma sta riscontrando il suo successo, sta comunque riscontrando un ottimo dei dati positivi. Diciamo, lei è riuscita ad allenarsi durante il lockdown grazie a un suo amico che aveva tutta l'attrezzatura a disposizione. A Belfast adesso da 2 settimane sono aperti, nel resto del paese no. Riapriranno, come diceva Pa anche prima in backstage, riapriranno poi più avanti da giugno. E dove vive lei, dove vive Lorraine, la situazione insomma sta migliorando. Adesso lei si sta allenando, è tornata ad allenarsi 3 volte a settimana, cioè continua ad allenarsi 3 volte a settimana e si sta preparando ad agosto per una competizione che non è IPF approved, ma insomma il suo obiettivo è quello di partecipare, insomma di poter almeno entrare in pedana. Sì, di poter ricominciare a gareggiare, però sarà difficile, insomma, mancano 3 mesi, 4-3 mesi, quindi sarà difficile, sarà dura. For me, yeah, I had a facility to train in, so I was okay. I didn't stop training. I am preparing for a competition in 11 and a half weeks. So the same as Lorraine, we're going to do are you doing series 7, Lorraine? Yeah. Yeah. So we're prepping for the same competition. Yeah, I think training's going really well. I'm really excited to get back on the platform. It'll be a year not competing by the time I do my next one.
Ok, lei non ha avuto tanti problemi ad allenarsi perché appunto ha tutta l'attrezzatura necessaria per potersi allenare come al solito, ha di fronte altre 11 settimane e mezzo di preparazione atletica per poter gareggiare alla stessa competizione, penso che gareggeranno lo stesso identico giorno entrambi. Chiedeva appunto conferma Lorenz se fosse la stessa. Fanno la stessa competizione. Allora, un'altra domanda, poi faremo le ultime domande di rito. Se c'è qualcuno che l'ha ispirate sportivamente parlando in questo sport e secondo loro chi è nel powerlifting la donna più forte, ecco, diciamo l'atleta più forte del powerlifting secondo loro. Okay, so which is the athlete or sportman who inspired your career in powerlifting, and which is the best, in your opinion, of course, the best powerlifter, woman powerlifter nowadays? Will I go first? Yeah. I actually, when I started powerlifting, I didn't know anybody internationally. It was only when I started to compete that I learned about, I started watching live feed on YouTube and, watching, worlds as I started and, seeing the competition. My favorite powerlifters, Kimberly Walford is amazing. Kimberly Walford. Yes, just phenomenal. Yeah. I think Daniela Mello is an amazing lifter. Jessica Butner. Yeah, so all the strong girls. Heather O'Connor in the 47. Heather O'Connor, yeah. Yeah, there's a She's phenomenal yeah. phenomenal strength in the girls, in the female classes. I think there's way better than the boys. I'd always say that. Allora, gli devi dire che le ho avute tutte in live streaming anche loro, quindi se vuole andarsi poi a vedere le live sul profilo YouTube vedrà le live con appunto la O'Connor e aspetta che sto cercando di collegare di nuovo eccola. Hi Pa. Diglielo Ale. So, as Sonia was saying, if you want to see this athlete, because we had in previous live connection this all athlete you mentioned just right now, so if you want to see them, you want to see this live connection, just type Sonia Parlanti channel, YouTube channel, and you see all of them in this previous connection. Yeah. So, come diceva, non conosceva nessuno. Good guests on, so, Yep. Yeah. Abbiamo appunto degli ottimi ospiti. Sì, sì. Anche Ray Williams. Do you know Ray Williams? Yeah. He's fab. Okay. You see my live streaming in my channel YouTube, okay? Yeah. Ok. No, cosa diceva Lorenne? Scusatemi, perché diceva che Lorenne allora io non so cosa ha detto, però voglio che lo traduci perché diceva che appunto non conosce nessuno all'inizio, quando ha iniziato la sua carriera del powerlifting, non conosceva assolutamente nessuno, poi pian pianino guardando su internet le competizioni mondiali, comunque interfacciandosi con altri atleti anche durante le competizioni, ha cominciato a conoscere visi insomma noti del nostro mondo. Fra questi ha menzionato atleti come Kimberly Walton, Jessica Butner, Heather O'Connor, soprattutto sottolineava il fatto che è una fra le più forti, se non una delle la più forte in assoluto, cioè meno 47 e solleva quasi più degli uomini. Kimberly Walford is a great athlete and is very, very phenomenal, okay? Yeah. And Yeah. for you? Who inspires me? Yeah. An international lifter.
I would say Heather O'Connor, just because she's Yeah. under 47 kilo world champion, and she is IPF's strongest female. So her. And the other question, who inspired your Me? powerlifting career? Yeah, You, Yeah. to be a powerlifter. Me. if you have, right? If you have. I'm not sure. It's she's from Ireland, but I used to follow. You had Anna on the show, on the live stream. Horan, Anna Horan, yeah. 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 I used to follow her before I started powerlifting, and Oh, I okay. joined the club, and I wanted to be as strong as Anna, and then there was another there, Hazel. She was before Ireland's strongest female, and I they both inspired me to start powerlifting. Ok, quindi vai con la Sì, traduzione. abbiamo capito tutti alla fine, cioè alla fine Anna è quella che Horan è quella che abbiamo avuto precedentemente nella live, è stata la prima insomma che l'ha ispirata prima appunto che lei anche lei si mettesse nel mondo del powerlifting, la seguiva già su Instagram e insomma l'atleta più forte per lei è la Connor, meno 47, anche lei sottolineava proprio questo fatto qua. Stessa classe, Allora, ultima domanda di rito, poi dobbiamo chiudere perché il tempo chiaramente ci ha tiranno. Allora, domanda di rito per tutte e due, quali sono i loro obiettivi per questo anno agonistico che sta arrivando e dove vogliono loro arrivare come obiettivi? Cioè, qual è il loro scopo, raggiungimento dell'anno sportivo e agonistico? Okay, so which are your goals for this upcoming competitive year? Not so upcoming because Yeah, well, hopefully there will be competitions towards the last, third of the year. So fingers crossed that will happen. I would like to do Irish Masters Nationals again, hopefully, if that is possible. For August, I just want to get on the platform and compete with no pressure. So that's my goal really for this year. Yeah. Ok, per quest'anno è partecipare al campionato master irlandese, al nazionale, ma soprattutto ad agosto, insomma, partecipare a questa gara non IPF approved, che insomma di arrivarci senza pressione, senza difficoltà, insomma, sì. For you, Pa? For me, for the next competition, I have big goals. I would like to total 345 kilos, hopefully. I would like to attempt the Irish national record for deadlift, and I want 80 kilos for bench as well, for under 47 weight class. Ok, non ha grandi aspettative, non ha grandi obiettivi per quest'anno, le piacerebbe però arrivare a 3,45 in totale nella prossima competizione e di riuscire a battere il record nazionale irlandese di stacco e di raggiungere gli 80 in panca. I hope for you, Pa. I hope for you, okay? Thank you. And I hope for you, Lorraine. Thank you. Thank you for my guest tonight. Thank you. You're welcome. Ok, adesso dici che saluto tutta la squadra irlandese e tutti i loro allenatori che completano questa squadra che è grandissima, enorme. Spero di avere a giro tutti gli atleti che fanno parte di questa squadra piano piano, con calma, perché sono tantissimi.
Se glielo vuoi tradurre, Ale? Okay, so Sonia was saying hello to every single person, single athlete in your national team, in your Irish team, because you're a very big family, very big team, and we would like to talk with them in upcoming live connection. We'd like to talk with all of Mi them. hanno colpito in modo positivo, diglielo. A parte che a Lorena gliel'avevo già detto, però se glielo vuoi riaggiungere, mi hanno colpito in modo veramente positivo per la loro grinta, la loro voglia di fare chili e la loro passione che ci mettono proprio a fare queste competizioni. You all impressed her positively because you have strength, you have passion, you have the will to lift more and more and to proceed to this path. So That's the goal. That's the goal. Yeah. Always. quello è l'obiettivo. Quello è l'obiettivo, fare solo chili. Ok, ringrazio tutti. Thank you for my guest Lorraine and Pa. Io vi lascio adesso con la sigla finale della live streaming. Ci vediamo la prossima live che è mercoledì 9 e vi ricordo che la live prenderà anche un altro format, parleremo degli sport negli sport e di tutti i preparatori atletici nei vari sport, quindi vedremo la forza all'interno della preparazione atletica negli altri sport. Io vi saluto, buonanotte a tutti, bye Lorraine, bye Fan, thank you again e Alessandro, noi vabbè ci vediamo sempre. Bye bye. Buonanotte a tutti, bye.